Tu mi capisci? Tu non hai mai capito un cazzo Mamma, avrebbe potuto capirmi Mamma che con te si è trovata nella stessa situazione in cui sono io, non una, ma mille volte E non ha mai reagito Sei stato con decine di donne, ma lei ti leva avanti E non solo per noi figli, no, soprattutto per te Lei ti amava e quindi ti perdonava Qualunque cosa accadesse, lei voleva rimanere con te Ma chi eri tu? Chi? Me lo sono sempre chiesta Non hai mai dato niente Niente a lei, niente a me, niente Hai solo dato la musica La musica, la musica, la musica Questo c'era nella tua vita Musica e aridità Non hai mai saputo niente dei tuoi figli Niente Se soffrivamo Se eravamo contenti, niente Quando tornavi a casa Le uniche cose che dicevi a lei, a mamma Erano silenzio Melanie E lei è lì a spiegarci Silenzio Papà sta componendo Silenzio Papà deve riposare perché ha un concerto stasera Silenzio Papà sta parlando con una persona Silenzio Papà deve incontrare Stravinsky Tu volevi essere Stravinsky ma non eri nessuno Non hai un millesimo della sua genialità Non ho mai saputo niente su mia madre Non ho mai saputo prendertene cura E anche adesso Sono dieci anni che non le porti un fiore Non te ne hai mai fottuto niente dei problemi di quella donna Quindi non venirmi a dire Che capisci perché tu non hai mai capito un cazzo Non ho mai saputo un cazzo